Riguardo la tematica specifica del Convegno internazionale sul disagio e la conflittualità dei docenti e degli insegnanti della scuola e dell'università, eh, noi dell'ISPEF e dell'ECE abbiamo eh, sponsorizzato e promosso e, e realizzato mediante una nostra collega, la dottoressa Alexandra Iachimez. Un dottorato di ricerca riguardo l'uso delle strategie psicoeducative nell'insegnamento per fronteggiare il disagio scolastico degli insegnanti delle scuole secondarie del VIP in Ucraina. Dal 2018 al 2020 abbiamo quindi realizzato una serie di sia di seminari di studio che di questionari. In particolare, se la dottoressa ha realizzato il questionario TARIS, Teaching and Learning International Survey, che è dell'Ocse dell e dell'OECD, quindi a livello internazionale riconosciuto, sia il questionario MTS, The Multinational Teaching Strategies Questionnaire e in maniera specifica sul disagio, il questionario CD Copenaghen Burnout Inventory. Quindi applicando questi tre questionari si è potuto verificare che esiste un forte disagio eh, nei docenti di scuola secondaria di RIB eh, riguardo principalmente alla loro non riconoscimento delle eh, funzioni e anche dell'impegno che loro mettono. Ecco, gli insegnanti di RIB in pratica affermano che eh, la loro funzione di insegnante viene sottovalutata e che loro vivono un forte disagio perché anche tra i loro colleghi non vi è una forte coesione di rete di dimostrare quanto in realtà sia fondamentale eh, educare per costruire una comunità che crei valori riguardo per esempio alla cultura ucraina quindi e alla cultura anche internazionale, di diventare le nuove generazioni cittadini del mondo e non più solo ovviamente persone che pensano in maniera specifica sulla competenza tecnico-scientifica che dovranno nel prossimo futuro andare a realizzare e a lavorare. Quindi il, il, gli insegnanti sentono l'esigenza di un salto qualitativo eh, rispetto al metodo tradizionale che, che si è fatto, basato solo sulla conoscenza tecnica che si è fatto fino al secolo scorso, quindi nel XX secolo. Ormai i ragazzi chiedono di, eh, grazie anche all'apporto tecnologico chiedono di avere più un maestro di vita che semplicemente un istruttore, addestratore tecnico-scientifico. Eh, questi, questi risultati sono a vostra disposizione perché eh, sono stati ovviamente ehm, eh, ufficializzati sia in italiano che in ucraino e possono essere un punto di riferimento anche rispetto a prospettive future eh, non solo di ricerca, ma anche di formazione. Questo era l'intento nostro e della dottoressa Alessandra Iacchimez. Speriamo che questo tipo di attività e di studi, che dia la parola direttamente agli insegnanti e non che abbia una visione teorica generale pedagogica, ma che abbia la possibilità di realizzare ricerche di scienze dell'educazione e di scienze umane e di scienze della formazione che ormai nel XXI secolo sono indispensabili per poter far partecipare sia i docenti che gli studenti alla vita del mondo sia scolastico sia sociale sia politico a livello internazionale di Acuio.